Aggettivi parte nona. Gli aggettivi e i pronomi determinativi. Anche qui li leggiamo insieme. Gli indefiniti. Abbiamo l'italiano, il maschile, il femminile e i plurali. Poco, poc, poca, poc. Tantu, tanto, tanta, tanti. Parecchio, parecce, parecce. Parecce. Troppo, troppo, troppa, troppo. Altrettanto, altertant. Attenzione, altertant. Altertant, altertant. Tutto, tutta, tutti. Nessuno, nessuna, nessun. Ciascuno, ciascchie due. Ciascchie due. Ciascchie due. Anni, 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 anni. révalanche. TITLE AYDRESSORIC. ATTILE AYDRESSORIC. DI'NGOMIK.